than away. È vero, non so niente di moda, lo ammetto. Non sapevo neanche che esistesse Swide, il luxury magazine di Dolce & Gabbana che parla a tutto il mondo di noi, gli italiani. Parla italiano! Complimenti! Complimenti! Sfogliandolo, ho scoperto un articolo di un certo Ugo McCafferty pubblicato per la Festa della Donna, in cui si sviolonciellano gli straordinari pregi delle nostre compatriote. È una ruffianata Yankee, ve lo anticipo. Ma è curioso capire come ci vedono dall'altra parte del mare. E allora, ecco i 10 motivi per amare le donne italiane. Mi piacciono le donne, le donne, le donne, le more, le bionde, le grasse, le tonde. Numero 10. Si vestono bene, hanno stile e lo sanno. Non sappiamo se dipende dal DNA o se è una cosa che imparano da piccole, ma le donne italiane hanno la capacità innata di abbinare i vestiti e di sembrare carine, anche col famoso straccetto. E quando sono fighe, lo sono anche al buio. Numero 9. La passione. Se le donne sono in generale più emotive degli uomini, le italiane spingono le emozioni oltre i limiti dell'umana comprensione, nel bene e nel male, come il dio Odino. Numero 8. Amano il cibo. Lo adorano, lo cucinano, lo assaporano, ne parlano. Il menù del ristorante le manda in orgasmo tipo Harry ti presento Sally. Ancora! E non mangiano schifezze. La dieta? Sempre da lunedì, spesso senza precisare quale. Numero 7. Sono romantiche. Se c'è il trip del gentiluomo, la donna italiana è la Cenerentola ideale. Sempre in attesa del principe azzurro, ama i gesti cavallereschi, la cortesia formale e le minchiate da cioccolatino. Scegli un'ispanica per sentirti maschio e un'italiana per sentirti uomo. Il mantello però evitalo, dai. Numero 6. Sono in gamba. Sarà che la parità di genere sul posto di lavoro è ancora un miraggio dalle nostre parti, ma le lavoratrici italiane sono spesso più efficienti e brillanti dei loro colleghi maschi. Se vuoi che una cosa sia fatta, affidala a una donna, a parte lavare la macchina. Numero 5. Sono divertenti. Le italiane sono dotate di un senso dell'umorismo spiccato e pungente, sviluppato forse per deflettere le avance del maschio italiano, tutto canotta e mani nel pacco. Insomma, le italiane fanno ridere. In senso buono, eh? Se avete il senso dell'umorismo avete capito. Numero 4. Amano i bambini. Ogni italiana è mamma. Che i figli siano suoi o di qualcun altro, la sua capacità di prendersene cura è qualcosa di naturale, come spremere il dentifricio dal mezzo o fare pipì in tutti gli autogrill della A4. Numero 3. Hanno il senso della famiglia. La donna italiana ambisce più o meno ad ogni età a creare un nucleo familiare e a mettere radici. Si prende cura dei figli, dei genitori, degli zii, dei nonni, dei cugini, dei cugini di secondo grado, dei cugini di terzo, di tutto il là. Numero 2. Sanno un sacco di minchiate culturali. Le italiane sono mediamente più istruite delle straniere. Arte, architettura, musica, cucina, storia. Spazzano in ogni campo del sapere. Non vi serve Google. C'è già la vostra moglie italiana che sa tutto. Numero 1. Amano i ragazzi stranieri. Le italiane sono attratte dal diverso, dall'esotico, dall'estraneo alla routine. Ma attenti ai legami duraturi. Per capire una donna italiana non basta una vita. L'unico modo per venirne a capo è rinunciare a farlo, come gli uomini italiani. Amiche, se vi è piaciuta sta paraculata, non esultate troppo, perché su Swide abbiamo trovato anche i 10 motivi per odiare le donne italiane. A presto! Radio DJ. I love girls, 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 girls. Ask away. Yeah.